Se tu non parli, riempirò il mio cuore del tuo silenzio e lo sopporterò. Resterò qui, fermo, ad aspettare, come la notte nella sua veglia stellata, con il capo chino a terra, paziente. Ma arriverà il mattino, le ombre della notte svaniranno e la tua voce in rivoli dorati inonderà il cielo. Allora le tue parole nel canto prenderanno ali da tutti i mie nidi di uccelli e le tue melodie spunteranno come fiori su tutti gli alberi della mia foresta.